Un chiavarese ai vertici della pallanuoto e Stefano Luongo, campione del mondo con il settebello, autore di una doppietta nella finale contro la Spagna. Quota della depurazione dell'acqua in bolletta, il comune di Casalza Ligure si rivolge al TAR. Il sindaco chiede se l'impianto di Riva Trigoso è un depuratore o un rotostaccio. 2 steward sulla linea 82 tra Santa Margherita Ligure e Portofino. È il nuovo servizio di ATP per contrastare l'evasione ma anche per aiutare i viaggiatori. L'attività prenderà il via in agosto. Uno studio evidenzia i cambiamenti in atto nell'area marina protetta di Portofino, mortalità dei coralli, nuove specie e alghe invasive. Alcune mutazioni potrebbero danneggiare il Mar Ligure. Bollette telefoniche, dopo la sentenza sulla fatturazione a 28 giorni, le compagnie non rimborsano, anzi c'è confusione. La Lega Consumatori invita a non compilare i moduli. Lavagna, il dissesto pesa sul numero dei dipendenti comunali, sono 94 ma a fine anno scenderanno di 10 unità. La situazione colpirà alcuni servizi, il comune pensa di esternalizzare asilo nido e trasporto scolastico. 20.000 euro per lo sfalcio delle strade, approvata la variazione di bilancio in Consiglio Annè, parere favorevole anche al piano regionale per l'esercizio delle cave. Vertice tra regione, sindacati e lavoratori per salvare l'IML di Casalza Ligure. L'obiettivo è evitare la cassa integrazione e coinvolgere le banche. Zoagli recupera una parte della passeggiata, riaperta quella a Ponente, prosegue l'iter per ottenere i finanziamenti per il lato levante. Una boccata d'ossigeno per i commercianti rapallesi con la riapertura del lungomare, decongestionato il centro, procede la messa in sicurezza del San Francesco. E riparte il servizio Battelli da Rapallo. Da domenica tutte le destinazioni saranno raggiungibili con partenza dal Molo dei Primieri. Il tempo della vacanza per riscoprirsi famiglia, l'iniziativa di una chiavarese che ha dato vita al portale It's for Kids per favorire un turismo che soddisfi le esigenze dei nuclei familiari. Incontro in comune a Rapallo sulla chiusura del porto Carlo Riva, è il momento più difficile dal 29 ottobre, ha detto il sindaco, ma prima di tutto vengono sicurezza e legittimità. Un saluto a tutti, bentornati al TG guardando la settimana, un'occasione per guardare e ascoltare tutti gli argomenti che abbiamo trattato negli ultimi 7 giorni. Iniziamo dalla giornata di lunedì scorso con un approfondimento sulla pallanuoto. Abbiamo intervistato Stefano Luongo, chiavarese ai vertici della pallanuoto mondiale, perché infatti con il settebello ha vinto il campionato mondiale battendo in finale la Spagna. Abbiamo parlato anche delle bollette dell'acqua, in particolar modo a Casalza Ligure. Il sindaco si è rivolto al TAR per chiedere quello di Riva Trigoso è un depuratore oppure un rotostaccio. Vediamo entrambi i servizi, poi ci ritroviamo in studio. Dopo 8 anni un altro chiavarese sul tetto del mondo della pallanuoto internazionale, quali emozioni in questi 2 giorni? No, emozioni incredibili che continuano a esserci e non finiscono mai. Sono tornato ieri sera a casa e mi hanno accolto prima a Roma, ci hanno accolto tutti con grande gioia, e poi anche ieri a Cristoforo Colombo, e poi la gioia più bella è tornare qua a Chiavari, a casa da amici e familiari, e condividere la gioia con loro. Come avete vissuto questa partita, la finale? La finale l'abbiamo vissuta veramente bene, nel senso che fin dalla preparazione in camera di Sandro, che ci ha spiegato come avremmo giocato, eravamo, non ti dico sicuri di vincere, ma eravamo molto sicuri di come avremmo giocato, e quindi quando entri in acqua con questa sicurezza è difficile che vada male. Una doppietta in una finale mondiale è veramente un sogno. Sì, diciamo che è la ciliegina nella torta, una doppietta sì, perché comunque quello che conta è vincere, poi se arrivano soddisfazioni personali ancora meglio. Senti, adesso lo sguardo ovviamente va alle Olimpiadi, arrivate alle Olimpiadi da campioni del mondo, quindi insomma un bel carico di responsabilità. Sì, sicuramente c'è molta pressione ma anche molta consapevolezza, quindi andare a giocare alle Olimpiadi da campioni del mondo, tutti ti aspettano, però d'altra parte è bello arrivarci pensando di poter vincere l'oro. Beh, inutile dire che è stata un'emozione incredibile. In particolar modo per Stefano, che chiaramente ho visto quando ero un ragazzino e ha fatto un mondiale eccezionale, una finale super, tornerà a giocare nella Prorecco, quindi giornate indimenticabili, se le merita tutte, siamo veramente contenti. Fa bene al movimento questo titolo?
È chiaro perché soprattutto alla vigilia delle Olimpiadi, nell'anno olimpico, uno sport di squadra come la pallanuoto, che da sempre attira tantissimo durante le Olimpiadi, arrivarci con una medaglia d'oro è ancora più una spinta per tutto il movimento intero, quindi sarà un'annata fantastica di avvicinamento poi a Tokyo. Perché alla fine avete deciso di rivolgervi al TAR? Perché non abbiamo ottenuto risposta dall'ente d'ambito o da Città Metropolitana ad una semplice domanda: è o no un impianto che depura le acque quello del Rotostaccio di Riva Trigoso? È una domanda che non faccio solo io come sindaco, ma se la fanno tanti cittadini, perché è il presupposto per il pagamento in bolletta della quota di depurazione. La notizia del vostro ricorso è stata commentata naturalmente anche sui social, qualcuno parla anche di cifre elevate in bolletta che riguarda proprio la depurazione. Pesa anche per un buon 30% la quota di depurazione in alcuni casi, e quindi fate un po' il conto in questi anni quanto i cittadini hanno pagato. Vogliamo sapere se è stato giusto o meno, perché nel caso non fosse giusto c'è anche la possibilità da parte loro di chiedere un eventuale rimborso. Quante persone si sono lamentate, si sono rivolte a voi? Sicuramente un centinaio di persone da quando sono sindaco che mi hanno fatto questa domanda, e ce ne sono alcune di queste che si sono riunite già con degli avvocati, alcune privatamente hanno fatto già dei ricorsi che sono pendenti presso i tribunali competenti. Sa com'è andata? So che è in corso il giudizio da parte del tribunale, già il primo grado si è espresso, comunque stanno andando avanti e aspettano gli esiti. Loro logicamente l'hanno fatto da privati, quindi chiedono già il rimborso, in quanto il contratto è un contratto tra il cittadino e in questo caso il gestore dell'acqua, Iren oppure la SAP. I cittadini di Casarza Ligure devono già fare qualcosa o occorre aspettare la sentenza del TAR? Io intanto aspetterei, perché poi questo documento, una volta che mi sarà dato, lo renderò pubblico, e poi sulla base di quello che all'interno c'è scritto ognuno potrà fare i suoi passi anche attraverso dei tecnici competenti di parte che possano verificare quanto sostenuto da Città Metropolitana. C'è un'attesa di quanto tempo, quanto prevedete possa arrivare? L'avvocato mi ha parlato di circa 4 mesi per la pronuncia, diciamo, da parte del TAR. Poi i tempi della giustizia, lo sappiamo, non sono molte volte quantificabili. In questi primi giorni di agosto prende il via un nuovo servizio di ATP per controllare il biglietto sulla linea 82 tra Santa Margherita Ligure e Portofino, ma non è solamente un servizio di contrasto all'evasione, ma servirà anche per aiutare i viaggiatori. Ascoltiamo. Un servizio che sta dando risultati. Sì, come tutte le estati abbiamo intensificato i controlli a bordo dei nostri mezzi, abbiamo una squadra di 12 verificatori a cui si aggiungono sporadicamente anche altri colleghi e effettuiamo controlli a tutte le ore del giorno. Tengo a precisare che quest'anno abbiamo potenziato la lotta all'evasione nelle ore serali, dove il tasso di evasione, ricordo, è superiore rispetto alle ore diurne. Abbiamo già effettuato 5.000 verbali in questo periodo da inizio anno a fine giugno. Ricordo che chi verrà sorpreso a non pagare il biglietto o a non avere il titolo di viaggio valido sul mezzo incorre in una sanzione di 60 euro se pagata entro i 5 giorni, che diventano 95 euro entro i 60 giorni per poi passare alla riscossione coattiva. Perché è importante monitorare la situazione, questo è anche un ritorno sulle casse delle aziende. Assolutamente, è un ritorno sulle casse, è un segnale soprattutto. Il mezzo costa in termini di manutenzione, in termini di esercizio e in termini di acquisto ovviamente. Quindi è importante che tutti paghino il biglietto. Come verrà portato avanti nel corso dell'estate? Ci sono particolari situazioni in cui verrà intensificato il servizio? Metteremo degli steward nella zona di Santa Margherita e Portofino. Sarà un servizio costituito da 2 persone che saranno fisse dal mattino alla sera nelle fermate di Santa Margherita e Portofino, che sono le partenze e l'arrivo della linea 82. Questo quando? Per tutto il mese di agosto fino alla metà di settembre, in modo da coprire la stagione più intensa estiva. Questo sarà anche un servizio di aiuto comunque alla clientela. Assolutamente, le persone non saranno solo lì a dire comprate il biglietto, ma dovranno indicare orari, tariffe, tratta e essere proprio un supporto alla clientela. Nella giornata di mercoledì abbiamo presentato i dati di uno studio sull'area marina protetta di Portofino e non solo, però per quanto riguarda il nostro territorio emergono alcuni dati interessanti sul cambiamento della vita nei fondali marini. Abbiamo parlato anche delle bollette telefoniche, infatti dopo la sentenza sulla fatturazione a 28 giorni le compagnie non stanno rimborsando, anzi c'è molta confusione, abbiamo sentito la Lega Consumatori della Liguria. Ascoltiamo anche questi temi, poi ci ritroviamo in studio.
Mortalità dei coralli, nuove specie, presenza di alghe invasive sono i mutamenti in atto sui fondali dell'area marina protetta di Portofino a causa dei cambiamenti climatici e quanto emerge dal progetto MPA Adapt, un lavoro di 30 mesi finanziato dall'Unione Europea. Studi e monitoraggi subacquei fanno capire come sono cambiate le specie del Mediterraneo, ad esempio è aumentato il numero di barracuda e pesci balestra, per fortuna innocui. Il vero pericolo però arriva dalle alghe aliene, cioè giunte da fuori Mediterraneo, come l'australiana caulerpa, comparsa per la prima volta a Portofino nel 2007. E adesso regolarmente tutte le estati col caldo esplode, si può dire, e ricopre intere parti di fondali in area marina, ma tendenzialmente in tutto il Mar Ligure. E questa è una specie dannosa perché compattando il fondale, ricoprendo il fondale, impedisce alle specie nostrane di insediarsi. La caulerpa non si può sradicare e, dicono i tecnici, è molto pericolosa per la Posidonia, ben presente invece nel mare del Tigullio. Si perde un habitat molto importante perché la Posidonia ha un impatto positivo a 360 gradi sull'ambiente costiero. Le spiagge verrebbero erose di più e i pescatori pescherebbero di meno. Il caso Posidonia chiarisce le responsabilità dell'uomo sulla vita del mare. La caulerpa infatti diventa fatale solo se la Posidonia è stata in qualche modo indebolita. I danni possono essere causati dagli ancoraggi, dalla pesca a strascico illegale, a volte i ripascimenti delle spiagge, se fatti in modo non corretto, vanno a seppellire la Posidonia, oppure magari interventi lungo costa che modificano il regime o erosivo sedimentario e quindi anche li va a coprire. I cambiamenti climatici non vanno combattuti, dicono i tecnici, perché sono già in atto e stanno già causando mutazioni nell'ecosistema. Quello che dobbiamo fare noi è adattarci e mettere in atto delle strategie per fare in modo che i cambiamenti climatici sugli ecosistemi abbiano un po' meno impatto. Che consigli si possono dare ai consumatori? Quello di fare attenzioni, perché le società tentano di fare delle offerte con dei loro servizi che sono già loro e che quindi non hanno un costo. Attenzione quindi a valutare bene l'offerta. Normalmente le compagnie offrono dei contratti di semestrali con dei servizi che possono essere sul traffico voce o sull'internet, che però è molto minore del rimborso. Le compagnie invitano anche a firmare dei moduli per poter avere il rimborso e in questo caso che cosa occorre fare? Sì, ci sono addirittura delle compagnie che dicono che erogheranno i rimborsi solo quando verrà attivato un procedimento di conciliazione, che è una forma di mediazione. Questo non è corretto, assolutamente l'Agcom ha ribadito che avendo vinto la causa anche in Consiglio di Stato il rimborso deve essere automatico e deve essere nella nuova fatturazione. Vi è però una problematica, ad esempio per chi ha fatto il recesso dal contratto o ha cambiato operatore. Anche in questo caso qua le associazioni dei consumatori hanno sollecitato perché vengano date delle direttive affinché non vengano persi quei soldi destinati ai risparmiatori. Il consiglio in questo caso quale può essere? Fare attenzione da una parte e dall'altra non firmare nulla? Sì, perché i moduli per il rimborso ovviamente quelli che sono online e chi utilizza internet possono essere anche semplici da compilare, ma non è così invece per le altre persone che non sono capaci o altrettanto pratiche. Quindi non abbiate paura di perdere il rimborso, deve essere fatto automaticamente. Nel dubbio chiedete all'associazione dei consumatori, ma attenzione a firmare i moduli o proposte alternative che limiteranno i vostri diritti. Secondo anche la sentenza del Consiglio di Stato, facendo l'esempio di una ricaricabile, il rimborso come dovrebbe avvenire? L'ideale ritengo che sia quello di dare il corrispettivo in credito. Sapete tutti perfettamente che il problema è che la fatturazione da mensile era stata portata a 28 giorni, quindi deve essere restituito proporzionalmente il credito che era stato tolto. Giovedì adesso con la pagina amministrativa. Intanto a Lavagna il sindaco ha fatto un bilancio dei primi 50 giorni dall'elezione, ha chiesto di non strumentalizzare la situazione che c'è in città dovuta in gran parte al dissesto economico. Sentirete poi l'intervista. Ci siamo occupati anche del Consiglio Comunale di Ne, sono stati approvati 20.000 euro per lo sfalcio delle strade, via libera anche al piano regionale per l'esercizio delle cave. Tutte le interviste. Quanto pesa il dissesto sulla macchina del comune, sulla macchina del personale soprattutto? Noi oggi abbiamo già delle difficoltà nel rendere efficienti ed efficaci i servizi che rendiamo con 94 dipendenti che abbiamo attualmente nelle dotazioni, a fine anno saremo 84, quindi avremo una criticità di ulteriori 10 dismissioni di unità e dovremo raggiungere il livello di 80 che è quello che la stessa Corte dei Conti ha accertato essere il livello di riferimento.
riferimento. Può fare qualche esempio su degli uffici che entro fine anno patiranno l'assenza di personale? Certamente l'ufficio personale già adesso ha una persona a mezza servizio, in tempi relativamente recenti ve n'erano 4 impiegati in un servizio assolutamente efficace e strumentale per il comune stesso. Allora diciamo quali sono i servizi su cui questa situazione andrà a pesare. Tra questi la biblioteca. La biblioteca io personalmente la vorrei assolutamente aperta, la vorrei assolutamente gestibile perché il patrimonio di libri che c'è è assolutamente importante, però il servizio della biblioteca è un servizio che io posso svolgere alla comunità, mentre per esempio il servizio dell'URP è un servizio che io devo svolgere alla comunità e purtroppo sono alla ricerca di strumenti che possano consentire almeno di tenere aperti i locali perché possano essere oggetto di incontri di studio, lavoro o anche svago culturale per la comunità stessa. In conferenza ha parlato di asilo nido e trasporto scolastico, lì che cosa accadrà? Lì accadrà che dovranno essere 2 servizi che dovranno necessariamente essere esternalizzati in quanto le persone che oggi sono dedicate a questi servizi andranno in pensione e quindi soprattutto per l'asilo nido non sarà possibile offrire il servizio fino alla conclusione dell'anno. Oggi ricordo vi sono 3 operatrici e il limite è di un'operatrice per 6 bambini assistiti, 2 di queste andranno in pensione a partire dall'anno 2020 e come tale non è possibile prestare un servizio nella sua completezza. Quali gli argomenti discussi in Consiglio? Gli argomenti discussi in Consiglio sono lo sfalcio delle strade, quindi la variazione di bilancio che abbiamo dovuto effettuare per i lavori che sono in fase di ultimazione o addirittura per quanto riguarda certi tratti stradali sono già ultimati. Altro punto è la presentazione del DUP che riguarda il triennio 2019-2022 di cui il nostro segretario si fa promotore perché l'hanno elaborato già quando lui lavorava nel comune di Genova, quindi è molto efferato in materia. Altro argomento importante per la nostra valle è il piano regionale su quanto riguarda l'esercizio cave. C'è una presentazione di un nuovo piano che non era più stata fatta dal 2000. Il nostro comunque è un parere favorevole, soprattutto per quanto riguarda la bonifica di alcune cave con l'aspetto ambientale e limitando o addirittura impedendo lo sparo di mine per quanto riguarda la bonifica. Indicativamente di quali tempi parliamo per bonifica e comunque limitazione di utilizzo di mine? Allora, i tempi previsti parleremo sicuramente di una partenza dei lavori per l'anno prossimo, perché ci sono giustamente dei tempi tecnici da rispettare e questa cava, che poi è una cava localizzata ad Arzeno, si parla di un lavoro di circa 5 anni. Per quanto riguarda la variazione del piano di bilancio per lo sfalcio delle strade, quanto sono stati i costi? Sono circa 20.000 euro che abbiamo dovuto trovare raccapezzandoci un attimino, però la gente vedo che è soddisfatta perché era proprio un lavoro urgente, visto che la nostra viabilità è già molto ampia e le strade sono quelle che sono perché sono infrastrutture da mantenere, purtroppo non sono proprio in buono stato e quindi era una cosa molto urgente da fare. Venerdì abbiamo spaziato dal Tigullio orientale al Tigullio occidentale. Iniziamo dalla IML di Casarza Ligure, c'è stato un incontro con la regione, i sindacati e i lavoratori per cercare di evitare la cassa integrazione. A Zoagli invece il sopralluogo dell'assessore regionale Giacomo Giampedrone sulla passeggiata di Ponente, è stato fatto il punto sui lavori alla passeggiata sia di Ponente che di Levante, vedremo appunto come va la situazione. A Rapallo invece una boccata d'ossigeno per il traffico è arrivata grazie alla riapertura della strada del lungomare. Sentiamo. Cosa può fare la Regione per la situazione della IML? IML è una realtà che stiamo conoscendo, abbiamo conosciuto abbastanza bene da vicino, è una realtà che ci preoccupa. Da quello che abbiamo capito, dai dati che abbiamo potuto acquisire, è una crisi non tanto di commerciale, di business, ma una crisi di liquidità. Quindi questo da un lato è incoraggiante perché essendoci, a quello che si dice, il business, essendoci la parte commerciale o sbocco commerciale,
si tratta per l'azienda di trovare una liquidità che permetta di assolutamente in prima battuta di pagare gli stipendi arretrati, ma poi di entrare nel circolante dell'azienda e funzionare correttamente. La Regione si mette a disposizione per partecipare a un tavolo con tutte le parti coinvolte, ricordando che comunque questo è un problema tra parti private, quindi noi sicuramente interverremo con creatività e con buona volontà, ma soluzioni prêt-à-porter non esistono, non ne abbiamo. Abbiamo discusso a lungo con i sindacati, abbiamo discusso con la proprietà che ci sembra molto impegnata anche nella gestione del risanamento dell'azienda. A breve cercheremo di portare le parti coinvolte ad un tavolo e vedere se poter supportare il coinvolgimento anche del settore bancario e finanziario per costituire un polmone che permetta a questa azienda di superare questa difficoltà. Il principale obiettivo di questa riunione era quello di riunirci tutti insieme e incominciare a intavolare un discorso e quindi alzare il livello, perché noi non abbiamo la possibilità ad oggi di interloquire con l'azienda in maniera ufficiale perché non si è aperto alcun tavolo. Oggi con i sindacati e con l'assessore abbiamo concordato che i sindacati valuteranno la possibilità di richiedere questo tavolo, allora lì sì che con l'azienda, con la Regione Liguria, con l'amministrazione locale qui, quindi il sindaco e l'amministrazione di Casalza Ligure e i lavoratori soprattutto e le rappresentanti sindacali potremo trovare un punto di incontro e verificare dei margini di trattativa, considerando che il problema principale è che l'azienda è privata e quindi necessita di liquidità che non può essere una liquidità da parte di un ente pubblico. In sostanza l'apertura veicolare riconsente il traffico su tutta la passeggiata mare che era chiuso da gennaio, ormai da gennaio 2018, e verrà comandata da una rotonda che è stata provvisoriamente in area di cantiere messa qui davanti, quindi sia chi proviene dal lato Zoagli Chiavari sia chi proviene da Santa Margherita avrà possibilità di svoltare sulla passeggiata, quindi andando ad alleggerire quello che è il traffico interno cittadino. Che cosa succederà? Le aree di cantiere invece ancora allestite? L'estate, comunque il primo autunno, lo lasceremo un attimino come polmone di tranquillità dei lavori per poi organizzarci bene per quello che sarà il prosieguo del cantiere. Ci sono già le idee per proseguire la seconda parte di questo stralcio? Assolutamente, abbiamo fatto incontri con Regione Liguria, abbiamo un cronoprogramma molto preciso da rispettare anche rispetto ai cofinanziamenti che riceviamo da Regione Liguria, che ringrazio pubblicamente per quello che ha fatto e quello che sta facendo per quest'opera decisamente importante per la mitigazione del rischio. Diciamo che per quanto riguarda il rischio questa era la zona più pericolosa, quindi tolto la foce del Boate la questione idrogeologica va a migliorare sicuramente. Avremo un cronoprogramma da rispettare, un cronoprogramma particolarmente complicato dal punto di vista dell'intervento, ma cui stiamo lavorando per andare veramente in maniera puntuale a fare gli interventi. Si sa già quando si partirà? Non abbiamo ancora la data precisa perché dobbiamo ancora vedere degli aspetti contrattuali con la ditta che risolveremo in questi giorni, avremo degli incontri proprio nei prossimi giorni per definire questo. Ci vorrà anche il capitolo finanziamenti, insomma, quello è importante, ci sono già oppure sono da cercare? Dal punto di vista finanziamento siamo fortunatamente a posto, come dicevo, tramite un cofinanziamento di Regione Liguria e tramite fondi propri del Comune di Rapallo. L'opera è interamente finanziata per la sua intierezza e mi riferisco dal punto dove siamo fino al lato ferrovia. Noi abbiamo avuto questi fondi dalla Regione dedicati esclusivamente al ripristino della passeggiata a mare di Ponente, in quanto come l'amministrazione, anche l'ufficio tecnico, ha inteso dare caratteristiche di priorità in quanto questa zona portava una situazione di interdizione a due attività turistico-balneari. Abbiamo sviluppato il 90% dei lavori proprio in funzione di garantire una transitabilità immediata, e dove non abbiamo potuto fare ciò perché portava un rallentamento ai lavori, abbiamo costruito degli interventi, le opere provvisionali come quella passerella che garantisce in sicurezza il passaggio e comunque ci permette di lavorare nei tempi, tra virgolette, quelli che si possono divenire morti in quella zona per ripristinare quella parte ulteriormente danneggiata ma che non compromette la fruibilità della passeggiata. Abbiamo fatto un punto anche su quelli che sono gli interventi che dovranno essere fatti da adesso alla fine del 2019 e poi nel 2020 e nel 2021. Abbiamo tutta la parte di Levante da finanziare, abbiamo altre opere di messa in sicurezza che non sarà solo ripristino di protezione civile ma aprirà
al tema della resilienza e quindi alla difesa del suolo e quindi alla prevenzione del rischio in una frazione turistica fondamentale per la Liguria come quella di Zoagli, che è tanto bella quanto fragile. Stiamo provvedendo per quanto di nostra competenza per svolgere tutte quelle procedure atte, idonee e finalizzate a consentire appunto al Comune di Zoagli di poter definire prima possibile i problemi legati all'evento della mareggiata dello scorso anno, onde consentire ovviamente a questo Comune di poter nuovamente fruire ai massimi livelli di quelle che sono le sue perle, quindi la passeggiata di Levante e di Ponente. Nel fine settimana due temi che riguardano in particolar modo i turisti. Da una parte i battelli, il servizio a Rapallo riprende dal Molo dei Primieri, è arrivato il via libera della Capitaneria di Porto e quindi proprio dalla giornata di domenica il servizio torna in funzione. E poi parliamo anche del portale It's for Kids, che è stato fondato da una chiavarese e che vuole essere un portale a misura di famiglia. Ascoltiamo tutte le interviste. La ripresa del servizio battelli da Rapallo è un ulteriore tassello verso la normalità in una città che ha pagato un prezzo molto alto e continua a pagarlo per la mareggiata di fine ottobre. Con l'ordinanza della Capitaneria di Porto potranno regolarmente riprendere domenica mattina le corse del servizio marittimo del Tigullio anche dal molo di fronte al chiosco della musica, in un lungomare riaperto al traffico proprio nel giorno stesso in cui arrivava la firma della Capitaneria alla riapertura dell'attracco. Un grosso grazie, ma veramente alla Capitaneria di Porto, in particolar modo al comandante Piras e Vincenzo Orlando, e oggi a Rapallo si trova più sicura, ancora un pochino di rifiniture, abbiamo le aiuole, c'è dell'arredo urbano da fare, però è una grandissima soddisfazione perché ce l'abbiamo fatta, quindi oggi possiamo proprio dire che abbiamo finito un ciclo molto importante, perché Rapallo si trova in un aspetto completamente diverso dal 29. La risistemazione del molo è stata fatta dai battellieri del servizio marittimo del Tigullio, mentre per parte sua l'amministrazione comunale ha provveduto al livellamento del fondale. Domenica mattina alle 10 dunque la prima corsa con il servizio già a pieno regime e tutte le destinazioni raggiungibili con partenza da Rapallo. Una boccata d'ossigeno per i battellieri che in questo modo vedono salva almeno metà della stagione, con lo sguardo rivolto al futuro, perché già in autunno saranno effettuati ulteriori interventi sul molo. È un grandissimo risultato perché porta alla normalità. Ho sentito poco fa il presidente dell'associazione dei battellieri, sono già pronti domani mattina a darmi l'elenco dei primi battelli che attraccheranno. Anche quella è stata un'opera particolarmente complicata perché avevamo due fattori molto importanti, ovvero il ripristino del molo, che è stato fatto a cura dell'associazione dei battellieri, e il ripristino dei fondali. Molo che momentaneamente è stato rimesso a posto da loro e che fine settembre, grazie al provveditorato delle opere pubbliche marittime, verrà riqualificato per intero. It's for Kids è un portale e una community, un portale in cui ci sono queste informazioni raggruppate, indicizzate, messe in maniera semplice, in maniera che una mamma con pochi clic riesce a trovare la risposta alle sue domande. È una community di mamme, siamo più di 20.000 mamme in Italia ed è la community più grossa di mamme che viaggiano in Italia. E in questa community ci scambiamo idee, consigli, indirizzi utili e quindi informazioni di prima mano. Facciamo l'esempio di un tipo di ricerca che si può fare. Dall'home page c'è un pulsante ricerca avanzata, si può scegliere se mare, montagna, campagna, per esempio facciamo l'esempio di montagna. Uno dei problemi per le mamme è sapere se di non superare una certa altitudine per i bambini piccoli, quindi mettiamo 1000 metri al massimo. Poi poniamo che la mamma abbia un bambino che abbia problemi con la celiachia e quindi andiamo a fare una ricerca nei servizi con menu per celiaci, gluten free. Poi hanno magari anche un cane e quindi cerchiamo una struttura pet friendly e poi vorremmo però proprio avere la piscina. E a questo punto si schiaccia cerca e queste sono le strutture che hanno tutte queste caratteristiche. Perché è importante che le famiglie viaggino, riscoprano il piacere di viaggiare e di fare delle vacanze insieme?
Ma intanto perché viaggiare apre la testa e io sono sempre partita dall'idea che viaggiare è fortemente educativo, per noi che viaggiamo e ancora di più per i bambini e quindi dobbiamo portarli in giro. Per me è una grande soddisfazione quando le mamme mi dicono grazie ai Super Kids ho iniziato a viaggiare. E poi perché viaggiando si sta insieme, si rafforza i legami familiari, ci si diverte di famiglia e si ha bisogno di stare con la famiglia. Tutto il giorno si corre, almeno in vacanza. L'approfondimento di questa settimana ci porta ancora una volta a Rapallo e parliamo del porto Carlo Riva. C'è una nuova inchiesta che riguarda il porto, in particolar modo lo scalo è stato chiuso con un'ordinanza del sindaco per ragioni di legittimità e sicurezza, come ha spiegato in un incontro che si è svolto in comune. Però questa situazione naturalmente va a pesare sui lavoratori non soltanto dello scalo portuale ma di tutto l'indotto. Abbiamo realizzato diverse interviste nel corso della settimana e quindi ve le proponiamo nell'approfondimento di oggi. Non è chiaro quando il porto Carlo Riva potrà riaprire. È una partita complessa, dice il sindaco ai lavoratori, alle categorie e al consiglio comunale intero. È il periodo più difficile dopo fine ottobre, spiega in apertura, e il mio personale più difficile in questi 5 anni di mandato. Il comune, con un'ordinanza, ha sospeso l'agibilità dello scalo, ma, ci tiene a sottolineare Carlo Bagnasco, è stato un atto dovuto. Credo nel Carlo Riva, aggiunge, ma anche nella legittimità, nel rispetto delle normative. Il comune, anche per bocca dei suoi legali, farà di tutto per far riaprire il porto, anche lavorando di notte se necessario. Prima però occorre il via libera di Capitaneria di Porto e Vigili del Fuoco. Tutti insieme dobbiamo fare un tavolo e ognuno si deve prendere le proprie responsabilità. Ad oggi il porto Carlo Riva è stato ritenuto un porto non sicuro e di conseguenza un'amministrazione è stato messo nero su bianco, è stata sospesa l'agibilità sostanzialmente del porto dicendo che il porto mancavano le normative di sicurezza per quanto riguarda l'antincendio e non solo. È stato un atto dovuto il nostro, che tra l'altro è stato un atto neanche sindacale, come sapete benissimo, è stato un atto dirigenziale, quindi una presa d'atto e sostanzialmente un dovere. Il dovere che ha un sindaco e la prima parola è la sicurezza. Al fianco dei lavoratori del porto, tra gli altri, si fa sentire Confesercenti. Enrico Castagnone, del coordinamento del Tigullio, spiega ai presenti che alcune famiglie rischiano di rimanere a casa e che più il tempo passa, più si eleva il rischio che molte imbarcazioni non facciano ritorno. Tempi brevi per la riapertura, dunque, e l'accorata richiesta di Castagnone. Gli avvocati hanno specificato che più che la messa in sicurezza totale basterebbe anche dei rimedi provvisori per far cessare lo stato di inagibilità del porto. La soluzione si può trovare anche sul discorso antincendio. Credo che anche una cosa non fatta proprio definitiva, però in modo anche parziale, però a regola d'arte, possa servire alla riapertura. Quindi si spera che questo chiaramente basti per poter fare la riapertura. Come ribadisco, lasceremo a casa veramente troppe famiglie, oltre a quelle che già sono rimaste a casa dopo la mareggiata. Fino ad ora c'è stato il silenzio nei confronti dei lavoratori del porto e oggi i lavoratori in silenzio hanno manifestato tutta la loro preoccupazione per la chiusura del porto Carlo Riva, che di fatto ha dimezzato, in molti casi del tutto annullato, la possibilità di lavoro per loro. Questa mattina a Rapallo, davanti al Palazzo del Comune, c'è stata la protesta silenziosa dei dipendenti diretti del porto Carlo Riva, 21 persone, ma non solo. Con loro c'erano anche i titolari delle attività commerciali, sia interne che esterne all'area portuale, che hanno a loro volta dipendenti, degli operatori del porto pubblico, dei marinai imbarcati, dei dipendenti del guardianaggio, 10 persone, tutti incerti sul proprio futuro, ma assolutamente certi del presente. Il porto chiuso cancella il loro lavoro. A manifestare solidarietà, oltre ad alcuni dipendenti delle attività del porto di Santa Margherita Ligure, c'era anche l'arciprete della Basilica dei Santi Gervasio e Protasio, Don Stefano Curotto, vicino alla preoccupazione delle famiglie. E fra i lavoratori c'era anche la famiglia Riva, con l'amministratore delegato Andrea Dall'Asta ed il figlio Nicolò e la direttrice Marina Scarpino, che stamattina hanno avuto un primo incontro di natura tecnica con l'amministrazione comunale, in primis il sindaco Carlo Bagnasco, che ha salutato i lavoratori radunati sulla piazza passando per entrare in riunione. Molte le domande che aleggiavano fra i lavoratori radunati davanti al Palazzo Comunale, che hanno visto sfumare la possibilità di lavoro generata da circa 900 persone ogni fine settimana e per i quali la presenza temporanea di 56 imbarcazioni era vitale, e che ora temono anche per l'inizio effettivo dei lavori di messa in sicurezza definitiva del porto, che avrebbero dovuto essere avviati il 10 di settembre. Avete avuto disagi e problematiche in seguito alla chiusura del porto?
Certo, le problematiche sono che purtroppo la gente non arriva facendo così, già siamo abbastanza non messi benissimo perché quest'anno abbiamo notato molta meno gente, con questo non dico che il sindaco non faccia delle belle cose, anzi ne fa parecchie, ma certo che questa è veramente una cosa non piacevole del porto perché scenderà ancora la nostra attività. Dopo, io lo chiamo lo tsunami di ottobre scorso, abbiamo avuto dei grossi problemi. Intanto la distruzione che c'è stata, il calo commerciale secondo me è stato notevole perché già Natale i commercianti erano in sofferenza e comunque secondo me, io parlo anche a livello personale, però mi sento di parlare anche a nome di altri colleghi, anche quest'estate c'è stato un grosso calo degli arrivi, del turismo, insomma si lotta, si cerca di apparire al meglio e così si va avanti. Avete avuto delle problematiche in seguito alla chiusura del porto? Sì, assolutamente, perché le problematiche non ci sono solamente per i commercianti sul porto, ovviamente ne risentiamo tutti, da noi, attività, commercianti, ristoranti, supermercati anche, perché purtroppo è veramente un disastro, assolutamente, per cui anche tanti turisti, dopo quello che è successo, nonostante siano state fatte tante cose, pubblicità di recupero, però tanti turisti ci siamo accorti che assolutamente quest'anno non sono venuti, per cui ne risentiamo purtroppo tutti completamente. Bene, siamo giunti al termine con il TG Guardando la Settimana, ci ritroviamo domenica prossima. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento con i programmi di Telepace.